tutte, benvenute sul canale del Cestino dei Tesori Maglia Uncinetto. Oggi ci vediamo per un progetto che non fa parte, diciamo, dei miei progetti consueti. Faremo un bracciale tessile con l'utilizzo delle perline. Abbiamo fatto qualcosa in passato, ma è la prima volta che utilizzo dei filati gioiello per fare un bracciale, sempre con la tecnica Granny. Qua vedete un po' di materiali, ho dei cristalli da 4 mm e poi ho 5 colori di un filato che si chiama Sorrento Strong ed è di fili e forme. È un filato gioiello appunto che io lavorerò con un uncinetto dell'1,5 e creerò un motivo Granny che poi verrà ripetuto per creare una polsiera che andrà intorno al braccio. Adesso possiamo iniziare e scegliamo i 4 colori che utilizzeremo per la base, che sono 1, 2, 3 e 4. Con l'argento poi faremo tutta la rifinitura. Allora, per quanto riguarda la base, in questo momento non sarà necessario utilizzare le perline, le utilizzeremo dopo. Per quanto riguarda poi invece la rifinitura, vedremo che le perline verranno utilizzate. Allora, apriamo la nostra cartina. Mi scontro già subito con un problema, ecco, ma per mia inesperienza, nel senso che non sono solita maneggiare questo tipo di filati e quindi non ho grandissima dimestichezza. Vabbè, ricominciamo, va? Ciao a tutte e benvenute sul canale del Cestino dei Tesori Maglia Uncinetto. Oggi vedremo insieme la realizzazione di un bracciale tessile, cioè un bracciale realizzato con l'uncinetto, cioè quindi io lavorerò un uncinetto dei filati che sono specifici, diciamo, per la bigiotteria e che si chiamano filati gioiello. Si può fare, perché lo avevo fatto anche in passato e forse vi ricorderete nei miei tutorial, anche con il cotone normale, però ovviamente con i cotoni fatti, con i filati fatti apposta per questo tipo di lavorazione, il risultato è sicuramente molto più bello e intenso. Quindi io ho scelto questo filato che si chiama Sorrento Strong, è un filato di fili e forme, e poi ho abbinato delle perline, dei cristalli di 4 mm colorati con le tinte che richiamano ovviamente quelle delle perline che andrò ad utilizzare. Io direi di passare senz'altro alla lavorazione, non prima di avervi detto che utilizzerò un uncinetto dell'1,5 e lavorerò dei motivi Granny. Allora, faccio il mio cappietto sull'uncinetto, una, due, tre, 4 e 5 catenelle, chiudiamo in cerchio. Poi facciamo 1, 2, 3 e 4 catenelle, rientriamo nel nostro cerchio e facciamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vediamo se sono giuste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Sono 12 maglie alte. Catenella, ci ricongiungiamo alla terza catenella di avvio, ci spostiamo con una maglia bassissima nel primo archetto e tagliamo il filo. Scegliamo un altro colore. Io a questo punto metterò un filato un po' più scuro. Metterò, diciamo, questo turchese. Farò il mio solito cappietto sull'uncinetto e poi andrò a lavorare dentro gli spazi di una catenella, facendo una maglia bassa e 2 catenelle che costituiscono la prima maglia alta.
poi una maglia alta, una catenella, poi ancora una maglia alta e una maglia alta, catenella, maglia alta, maglia alta, catenella, e questo per tutti e 12 gli spazi di una catenella del giro sottostante. Una, poi abbiamo una e due, una e due, una e due, una, due, una, ci siamo quasi, una, due, una, ecco qua. Adesso siamo arrivati alla fine, ci ricongiungiamo anche in questo caso con una maglia bassissima alla terza catenella di avvio, ci muoviamo con delle maglie bassissime all'interno del primo archetto e tagliamo il filo. Questo è il centro della nostra, chiamiamola così, mattonella, perché di fatto questa è una mattonella. Scegliamo un altro colore, io prenderò questo canna di fucile e con questo andrò a fare un giro in cui in ogni spazio andrò a lavorare 3 maglie alte. Questi li togliamo. Vedete? Sto facendo 3 maglie alte per ogni spazio di una catenella del giro sottostante. 2 e 3, 1, 2 e 3, 1, 2, 3, 1, 2 e 3. Vedete? Pian piano sto andando avanti. 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 'Eccoci qua. E abbiamo fatto tutti e 12 gli spazi. A questo punto cosa facciamo? Ci spostiamo sempre, quindi chiudiamo sempre con la maglia bassissima, ci spostiamo con le 2 maglie bassissime al centro del primo archetto di una catenella e cambiamo colore. Vedete, è una mattonella di quelle tonde tradizionali, quindi non c'è nulla di difficile o di differente.
Andiamo a scegliere l'ultimo colore. Ecco qua. A questo punto dovremo fare un piccolo conto, nel senso che dovremo partire con questo filato 1, 2 e 3 spazi prima della chiusura, e adesso vi spiego perché. Siccome andremo a fare gli angoli in questi spazi, quindi in questo spazio qua andiamo a fare l'angolo, che è composto da 3 maglie alte, 2 catenelle e 3 maglie alte, perché adesso dobbiamo farla diventare rotonda questa piastrella, 2 e 3. Poi nei due spazi successivi andiamo a fare 3 maglie alte, 3 maglie alte, catenelle, 3 maglie alte, catenelle, 3 maglie alte, catenella. Qua andiamo a fare l'angolo, quindi abbiamo il doppio delle maglie per poter incatenare la codina e non dovercene più preoccupare. Io faccio sempre questo conto, così ci aiuta anche ad avere meno fili da fissare quando finiamo il lavoro, ed è molto comodo, credetemi. Vedete? E quindi abbiamo fatto un angolo composto da 3 catenelle, 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte, poi abbiamo fatto 2 gruppi di 3 maglie alte, poi abbiamo fatto l'altro angolo, quindi nel successivo spazio, nei successivi 2 spazi andremo a fare le 3 maglie alte separate da una catenella, e nello spazio ancora successivo andremo a fare l'altro angolo. Direi che a questo punto io finisco autonomamente e ci vediamo dopo. Ed eccoci qua, vedete? Quindi io ho fatto la mia prima mattonella, quello che devo fare adesso è crearne altre 2 uguali, però adesso io lavorerò i primi 3 giri, al quarto giro ci rivedremo perché dovremo man mano unirle con quella che vedete qua, quindi ci vediamo dopo. Allora, io ho unito le prime 2 mattonelle e per la terza, dopo aver fatto il primo angolo e i 2 gruppi di 3 maglie alte, ho iniziato il secondo angolo, e adesso prendiamo il bracciale che abbiamo già fatto, mettiamo rovescio contro rovescio e iniziamo a fare l'unione delle mattonelle, così. Ok, adesso ho fatto una maglia bassa nell'angolo, adesso torno a lavorare nell'angolo dell'altra mattonella, guardate, qui c'è l'angolo dell'altra mattonella, io ho fatto una maglia bassa nell'angolo dell'altra mattonella, poi sono tornata sulla mattonella in lavorazione e ho chiuso l'angolo. Adesso torno sulla mattonella lavorata e faccio una maglia bassa, torno sulla mattonella in lavorazione e faccio una, 2 e 3 maglie alte. Adesso torno sulla mattonella lavorata e faccio una maglia bassa, torno sulla mattonella in lavorazione e faccio 1, 2 e 3 maglie alte. Torno ancora sull'altra mattonella, faccio una maglia bassa, ritorno sulla mattonella che sto lavorando e faccio il primo mezzo angolo, quindi ripeto quello che abbiamo fatto nella parte iniziale, vado a collegarmi all'angolo della mattonella che ho già finito, vedete, e sono già perfettamente uniti, poi torno sulla mattonella in lavorazione e lavoro singolarmente come ho fatto per la prima che avete visto fino al completamento. E così finisco la fascia centrale. Vedete?
Questo è la parte centrale del braccialetto. E abbiamo finito. Adesso vado a preparare il filo con le perline e poi vi spiegherò come si fa e ci vediamo dopo. Siamo pronti per realizzare l'ultima parte del bracciale. Vedete, io ho unito i 3 quadrati e adesso ho infilato dentro il filo argento, che è quello che utilizzerò per le rifiniture, 36 perline. Probabilmente non mi serviranno tutte perché non ho fatto il conto, ma approssimativamente dovrebbero bastarmi per poi fare tutta la parte, diciamo, di contorno del mio pezzo. Prima di passare però alla lavorazione con le perline, io farò un giro di punto basso, quindi mi limiterò a fare un punto basso su ogni punto basso del giro precedente e un punto basso nello spazio di una catenella. Vedete? Sto prendendo nel frattempo la codina del mio filato in modo da nasconderla. Taglierò l'eventuale eccedenza, ma non ho bisogno poi di lavorarla successivamente. Quindi io adesso farò tutto il giro del mio braccialetto in modo da creare una base omogenea per la lavorazione delle perline. Adesso però vorrei arrivare con voi, nell'angolo faccio 2 maglie basse, non una ma 2. Adesso vorrei arrivare al centro tra le 2 mattonelle per farvi vedere qual è l'unica variante rispetto a quello che vi ho detto finora. Adesso continuo a lavorare, faccio una maglia bassa per ogni maglia del giro sottostante. Qua avevo fatto le maglie bassissime, quindi risulta un po' più duro l'inserimento, però comunque ce la si fa. Allora, l'unica variante è che quando arriviamo al centro, anziché fare una maglia bassa, facciamo una mezza maglia alta per poter pareggiare, vedete? Così abbiamo pareggiato l'altezza. Poi proseguiamo con tutte le maglie basse successivamente. Questo lo infiliamo così, qua ne ho dimenticato uno, ok, lo facciamo ancora, vedete? Io sto proseguendo facendo un punto basso per ogni punto del giro precedente. Beh, direi che adesso a questo punto abbiamo visto, magari arriviamo al prossimo scalino, chiamiamolo così, così lo vediamo insieme e io poi proseguo. Ci vedremo poi nel secondo giro quando ci sarà da lavorare con le perline. Allora io entro al centro e faccio una mezza maglia alta, così vado a pareggiare un pochino lo scalino, vedete? Quindi ci vediamo alla fine di questo giro. Allora, finito tutto il giro, vedete, io sono passata 2 volte in maniera, come dire, liscia sulla parte, su questa parte qua, che è quella dove poi andranno messi i bottoncini. Vi faccio vedere quello già finito. Qua l'ho fatto un po' più stretto, qua lo farò un po' più largo, la parte dove metto i bottoncini. Comunque, poi vedremo. Allora, a questo punto dobbiamo iniziare a lavorare le perline. Cosa facciamo? Prendiamo una perlina, la spostiamo vicino all'uncinetto, la teniamo dietro l'uncinetto in questo modo e facciamo una catenella e in questo modo la fissiamo. Adesso lavoriamo la maglia successiva, la maglia successiva, la maglia successiva
e avviciniamo l'altra perlina e facciamo la stessa cosa, la teniamo dietro l'uncinetto, vedete io ce l'ho dietro l'uncinetto, facciamo una catenella, poi lavoriamo 1, 2 e 3 maglie basse, vedete, così pian piano andremo a fissare tutte le perline. Fissiamo la successiva, la mettiamo dietro l'uncinetto, facciamo una catenella e lavoriamo 1, 2 e 3 maglie basse, spostiamo, mettiamo dietro l'uncinetto, facciamo una catenella, una, 2 e 3 maglie basse, e così pian piano fisso tutte le perline. Io adesso vado avanti fino a che arrivo qua, qui ci sarà qualcosa di diverso e quindi la vedremo insieme. A dopo. Come vi dicevo, sono arrivata in questo lato, su questo lato qui sto lavorando uno dei due laterali, quindi dei due lati corti. Dopo aver fatto tutta la fascia di perline qui, adesso sono arrivata in corrispondenza del primo spazio tra due gruppi di 3 maglie alte e ho fatto 18 catenelle e sono rientrata nello stesso punto. Adesso sono arrivata in corrispondenza del secondo spazio, faccio scivolare una perlina e faccio la catenella, e adesso ci spostiamo in corrispondenza del terzo e ultimo spazio per farvi vedere la stessa cosa che ho fatto prima. Adesso vi faccio vedere. Allora ci spostiamo, 1, 2 e 3, vedete, mi sono spostata. Adesso faccio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Ritorno nello stesso punto e faccio una maglia bassa. Dopodiché proseguo esattamente come avevo fatto prima, ovvero arrivo all'angolo, 1, 2, 3, entro qui, quindi il primo punto del lato lungo, faccio scivolare una perlina e ricomincio esattamente come avevo fatto dall'altra parte. Salto, quindi faccio 1, 2 e 3 maglie basse e faccio scivolare una perlina. 1, 2 e 3 maglie basse e faccio scivolare una perlina, e così via fino alla fine del giro. Quello che faremo adesso, ci rivedremo alla fine di questo giro, quando vi farò vedere 2 e 3 come allungare la fascia che poi mi servirà per abbottonare il bracciale. Quindi adesso, ecco, mi è scappato questo. Io adesso vado avanti fino alla fine e dopodiché, appunto, quando sarò arrivata qua, vediamo che faremo dei giri di andata e ritorno di punto basso in modo da allargare la fascia, dove poi andremo ad agganciare i bottoncini. Ci vediamo dopo. Ve lo faccio vedere meglio così, che è più centrato, e ci vediamo dopo. Sono arrivata alla fine, vedete? Guardate che bellino che è. Adesso poi sistemerete le perline in modo che si vedano sulla parte davanti. Come vedete non ho ancora tagliato i fili, perché con questo filato qua quello che vi consiglio di fare è fissarli comunque con un goccino di colla. Non è come con il cotone che bene o male, insomma, un po' di attrito ferma eventualmente lo scioglimento, ma in questo caso qua secondo me è molto più sicuro utilizzare la colla
basta un goccino e poi premerla con il dito per fissare il puntino, in modo da essere sicuri che comunque durante l'utilizzo non si rovini, non venga via, non vengano via i fili. Quindi io questa cosa la farò dopo, fisserò tutti i fili dove ci sono le codine con un goccino di colla e poi taglierò l'eccedenza, chiaramente. Allora, questo è il risultato. Adesso quello che io farò sarà continuare a lavorare in giri di andata e ritorno fino a creare una fascia di circa 1,5 cm. In questo 1,5 cm io poi andrò a fissare i bottoncini. Ecco così. Giro e vado sul retro e faccio una maglia bassa per ogni maglia bassa del giro sottostante. Poi tornerò sul davanti, lo farò fino a raggiungere 1,5 cm e poi taglierò il filo. Vedete? Catenella, giro, vado a lavorare dall'altra parte. Mi mancheranno altri 4 giri, 4-5 giri per arrivare al mio 1,5 cm, dopodiché staccherò il filo. Quindi è inutile che vi faccia continuare a vedere, perché comunque non c'è niente di particolare. Niente, finirò questa fascia, dopodiché ci vedremo per tutte le rifiniture. Adesso andiamo alla parte delle rifiniture. Io ho già preparato 2 bottoncini, ma li metteremo dopo. La prima cosa che facciamo è mettere le perline in questi spazi vuoti. Ma questo lo tagliamo perché tanto... Allora, li mettiamo in questi spazi qua. Allora, in questo spazio qua andremo a mettere le perline. Dunque, mettiamo le perline grigie. Dopo aver lottato strenuamente con il filo trasparente, perché comunque è una lotta impari, lo infilate, continuate a lottare perché comunque non è una roba molto facile da gestire, cercate di fermarlo in qualche modo per fare il primo punto. Se ci riuscite, datevi una bella pacca sulla spalla. Se ci riuscite, senza perdere la pazienza. Ecco qua, ci dovremmo essere. Ok, a questo punto infiliamo una perlina. Abbiamo detto che qua mettiamo quelle grigie. Mettiamo una perlina grigia e poi passiamo dentro i punti in questo modo. Mettiamo un'altra perlina e passiamo dentro i punti. Un'altra perlina e passiamo dentro i punti, quindi le dobbiamo mettere tutte una dietro l'altra. L'ago che utilizzate, prendete il più piccolo che trovate, perché altrimenti le perline rischiano di non passarci. Se il lago è appena più grosso, alcune passano, alcune no, quindi il consiglio che vi do è cercate proprio l'ago più sottile che avete e fate questa operazione. Tanto il filo trasparente è veramente sottilissimo. Ok, è entrato anche questo. Aiutatevi con le mani a tenere il filo disciplinato, perché altrimenti tende ad andare un po' dove gli pare. Le perline sono 12 per colore, vedete? Così entro qui, esco e vado nell'altro.
esco e vado nell'altro, esco e vado nell'altro, e così faccio per tutti gli spazi, i 12 spazi. Poi, volendo, se avete il piacere, potete farlo anche quando il filo non si è teso bene da qualche parte. Vediamo se riesco a tenderlo. Sì, ci sono riuscita, perfetto. Se volete potete fare anche un giro più esterno, questo ovviamente è a vostro piacere, se vi piace. Anzi, proviamo a farlo, sì, li raddoppiamo, così facciamo un bracciale ancora più prezioso, pieno di perline, pieno di cristallini stupendi. Viene una roba veramente fantastica. Quindi le perline non devono essere 12 per colore, ma 24 per colore. Di queste, per il bordo ne ho utilizzate complessivamente 35, quindi 35 dunque sono anche là, sono 12 per colore, quindi fate che ne servono 3 dozzine per colore. Eccolo qua, è andato anche questo. Come vedete non è per niente semplice, però la soddisfazione poi è grandissima, perché il pezzo è veramente bello, cioè vale tutta la fatica che si fa a farlo. Io all'inizio avevo ipotizzato per i cristallini un quarto colore, però ho visto che creava poco contrasto e allora ho deciso di abbandonare l'idea. Quindi la mia quantità definitiva è 36 per colore, 36 cristallini per 3 colori. Ok, abbiamo finito questo giro interno. Adesso ci spostiamo con l'ago nella parte superiore, qui vedete, e andiamo a fare la stessa cosa, però questa volta con i cristalli fucsia, perché così ci creano un bel contrasto. Continuo, ci vediamo dopo. Spero che riusciate a vedere la meraviglia di questo ricamo di perline che risulta in rilievo sul bracciale e che è luminosissimo. Adesso lo andrò a fare su tutte le altre mattonelle con colori contrastanti, quindi utilizzerò i 3 colori mischiati in maniera diversa nelle 3 diverse situazioni. Allora, l'unica cosa che voglio dirvi arrivato a questo punto è che dobbiamo fissare anche i bottoncini. Anche in questo caso sto usando il filo trasparente, fisserò i bottoncini nella maniera che preferisco, quindi o lavorando in diagonale o lavorando le 2 barrette, ma tanto non cambia niente perché il filo è pure trasparente, e quindi vado ad attaccare il bottone come si fa con i bottoni tradizionali, e dopodiché fisso il filo e questi mi servono per agganciarlo. Potete farlo sia con il filo trasparente se non avete un filo in tinta, oppure potete farlo con un filo in tinta, non ha importanza. L'importante, io vi consiglio, nel caso in cui doveste usare un filo in tinta, di usare qualcosa tipo il filo da quilting, che è abbastanza resistente e quindi non rischia
distaccarsi il bottone facilmente. Dovete fare una cucitura piuttosto forte per evitare che il bottone si possa staccare con l'utilizzo, però a parte questo non ci sono accorgimenti particolari, perché appunto, come vi dicevo, è come attaccare un bottone normale. Io vado, come vedete, in diagonale da una parte e dall'altra, sto fissando il mio bottoncino, lo farò un po' di volte. Questo filo di nylon comunque è resistentissimo, quindi non dovreste avere, ecco, forse così lo vedete meglio. Mi ero messo un po' vicino perché non riuscivo a disciplinare il filo. Purtroppo il brutto di questo filo trasparente è che disciplinarlo è un'impresa impari. È così. E così abbiamo fissato il primo bottoncino, in cui poi andiamo ad agganciare la solina, vedete? In questo modo qua. Così avete la possibilità comunque anche di avere un certo gioco sul polso. Quando fate il vostro braccialetto, mi raccomando, prendete la misura, perché il braccialetto deve essere proprio a misura del vostro polso. Per allargarlo, restringerlo, se non avete tantissima distanza, allora potete utilizzare, diciamo, qualche riga in più di punto basso. Se invece avete più distanza, quello che vi consiglio di fare è di fare un giro di punto basso intorno alle piastrelle, in modo da renderle un po' più grandi e quindi avere comunque una certa armonia quando poi andrete a montarlo e ad indossarlo. Adesso continuo e ci vediamo con il braccialetto finito. Ecco qua il braccialetto finito. Guardate, ho fatto le 2 righe di perline, di cristallini, da una parte, da tutte le parti praticamente. Guardate che bello. E quindi il bracciale è pronto per essere indossato. Guardate, mi sono anche riempita tutte le dita di colla, perché vi ho detto, per fissare i fili ho utilizzato dei goccini di colla, ma erano dei goccini un po' grandi. Vedete? Questa è la chiusura, l'ho chiuso. Questo è come sta al polso, vedete? Guardate com'è luminoso, com'è bello, com'è prezioso, è veramente stupendo. È qualcosa da indossare sia nelle occasioni speciali, ma anche per impreziosire un abbigliamento semplicissimo, per esempio anche per andare al lavoro. Guardate che meraviglia, lo potete indossare in qualsiasi occasione ed è sempre perfetto. Adesso lo sgancio, ve lo faccio rivedere nella sua bellezza. E questo è il braccialetto finito. Abbiamo detto che abbiamo utilizzato praticamente 36 cristallini per colore, di 3 colori diversi, e poi abbiamo usato 5 tonalità di filato: il lilla, l'acqua marina, il canna di fucile, il fucsia e l'argento. È bellissimo, è un abbinamento veramente molto particolare, a me piace tantissimo. E niente, credo di avervi detto tutto. L'unica cosa che vi posso dire è che se non vi siete ancora iscritti al mio canale, dovreste iscrivervi e cliccare la campanella per non perdere nessuno dei prossimi aggiornamenti. Come sempre vi auguro buon lavoro e buon divertimento, e vi aspetto qui per i prossimi progetti. Grazie e a presto!